Ciao a tutti e bentornati sul canale di Un Sorriso in Più Family. Io sono Angelica e oggi vi leggerò una piccola favola che si intitola Il gatto e la nuvola. Spero vi piaccia. Eccolo lì, quel vecchio gattaccio randagio. Al mattino è già lì, ronfante, al confine del minuscolo paese sul vecchio muro che separa le case dallo strapiombo che dà alle campagne. Chissà dove dorme, chissà dove e soprattutto quando mangia. Se ne sta lì tutto il giorno, eppure è rotondo. Certo, è soddisfatto come solo un gatto libero di lungo corso sa essere. Pare che passi il suo tempo a guardare il cielo. Non è così. Non è proprio così. Se stiamo più attenti, ci accorgiamo che osserva una piccola nuvola. A volte è un po' più tonda e compatta, altre più lunga e stracciata, ma è proprio sempre la stessa nuvola. Ogni giorno. La nuvola, dal canto suo, sembra proprio essere lusingata da tutta quell'attenzione. Proprio lei, piccola e comune tra milioni di sorelle maestose alte nel cielo, ha trovato un pubblico così attento, ha trovato un amico. Ci fossero dari, saprebbe ascoltarli e riferirci le storie meravigliose che quei due si raccontano. Ma noi, piccoli osservatori curiosi, possiamo solo guardare e forse immaginare. I giorni passano e sembrano tutti uguali nel sonnacchioso villaggio mentre l'estate incurante completa il suo viaggio. Ogni giorno il gatto è lì a guardare in alto. Anche la nuvola è lì ogni giorno con qualcosa di nuovo per il suo amico affezionato. Una corsa su un vento fresco ad alta quota, una forma strana che forse il gatto indovinerà. Un giocare a fare il piccolo sole coprendolo per un attimo. Arriva la sera e i due amici si salutano silenziosi e chissà dove vanno a passare la notte. L'estate ha finito la sua strada. Venti freddi e mandrie di sciocche nubi basse e grigie tengono lontana la nuvola dal suo amico. Quando finalmente torna, il muretto è vuoto, il gatto non c'è. E nemmeno il giorno dopo, e nemmeno quello dopo ancora. La nuvola, che durante la loro estate l'ha sempre trovato lì, si agita, prende forme strane e nervose, si mette a cercarlo per tutta la campagna. I vecchi del paesello, osservando quella nuvola che si muove infischiandosene dei venti, scuotono la testa e annunciano tempesta. Cerca e cerca, alla fine trova il suo amico. È lì, nella campagna, chino tra i trifogli. Se n'è andato contento e soddisfatto, come ha sempre vissuto. L'ultimo topo degli infiniti che ha acchiappato a riempirgli la pancia. Non avrebbe desiderato nulla di meglio, ma la sua amica non lo sa. Nuvole e gatti non si capiscono. E lei, la nostra nuvola d'estate bianca e soffice, soffre per aver perso il suo compagno di giochi. Si gonfia e diventa grigia e diventa nera. L'aria si ferma e lei si scioglie in pioggia. Piange e piange sul suo amico, finché la terra si rivolta e copre entrambi, portando con sé una piccola ghianda matura. Passa l'autunno e passa l'inverno. A primavera il paese è ancora lì e sembra sempre uguale a se stesso. Se però guardiamo bene, affacciandoci da quel muro che separa il villaggio dalle campagne, vediamo una giovane quercia che cresce in fretta. Una quercia che è un po' la nostra nuvola e un po' il nostro libero gattone. Crescerà e crescerà, rimarrà lì per tanto tempo come è dato solo ai frutti degli incontri più insoliti e belli. Il nostro breve racconto è finito, ci vediamo alla prossima puntata. Ciao a tutti!